Musica Ruba 500 metri di cavi di rame in un'abitazione incontrata grande a San Vito dei Normanni. Finisce nei guai Francesco Colella, 21enne del posto. I carabinieri lo hanno arrestato in flagranza di reato con l'accusa di furto aggravato e continuato, ricettazione e guida senza patente. Colella infatti è stato bloccato a bordo di un'autovettura risultata rubata le 24 luglio scorso con il rame appena trafugato. Peccato però che non avesse mai conseguito la patente. Dalle conseguenti perquisizioni domiciliari a casa del giovane è stato poi rivenuto anche un gruppo elettrogeno rubato la notte scorsa in un'abitazione in Contrada a Farano. Il giovane è stato dunque arrestato e rinchiuso nel carcere di Britisi a disposizione dell'autorità giudiziaria.